È arrivata improvvisamente una tempesta che gli ha sconvolto la vita e che l'ha portato poi con dei sensi di colpa di cui non aveva responsabilità, o lui non, si era convinto di essere responsabile di una vicenda di cui non era colpa sua. Purtroppo la morte di alcune persone, e quindi si era autoescluso, quasi autopunito, sensi di colpa, finito a fare il barbone sulla panchina di Torino. Lui medico aveva accolto quelle modalità che pochissimi conoscevano. Qualche giorno dopo che mi aveva detto: io sono stanco, sono vecchio, sono malato, dovresti fare qualcosa per loro, era già verso la fine dell'anno scolastico. Andando a scuola la panchina era vuota, non c'era più, se n'era andato per sempre. E io, piccolo piccolo, fragile fragile, ho sentito che quell'incontro era un incontro importante e che quella indicazione doveva essere raccolta, anche se sei piccolo e fragile, e comincia quel percorso che porterà sostanzialmente 2 anni dopo alla nascita del gruppo, dove io continuo ad esserci. New Noi è un gruppo che ha fatto la battaglia politica per avere i servizi CERT in Italia, per il sostegno alle comunità che non esistevano. Non ci siamo fermati solo, abbiamo cominciato ad accogliere delle situazioni, abbiamo cercato anche di lottare perché la politica si facesse carico di questo problema. E così comincia la nostra storia sulla strada, ma la strada c'è nel mondo anche della prostituzione dei minorenni. Non esistevano in Italia le comunità in quegli anni, la comunità, le case di accoglienza, non esistevano. E allora alcuni ragazzi finivano nel carcere per i minorenni, alcuni ragazzi finivano nella casa di rieducazione femminile del Buon Pastore. Abbiamo cominciato ad andare là e a intuire che bisognava aprire qualcosa all'esterno. Sono passati 50 anni, si sono affacciati altri problemi, altre situazioni, e noi continuiamo ad esserci, no, per rispondere a questi volti, a queste storie, ma lo si deve, per me, a quell'incontro, a quel percorso, e fra poco c'è un altro uomo che cambierà un po' di questa storia per dargli continuità. È troppo lungo, no? Tutti capiscono l'italiano, se lo qui continuiamo. No, c'è qualcuno che non lo capisce? Allora è giusto che tu traduca. Est-ce qu'il y en a qui ne comprennent pas l'italien? Qui m'écoute? Merci. Je reviens sur l'histoire de cet homme que j'ai rencontré dans la rue. La routine s'est mise en place, je prenais le tram, en descendant du tram, je parlais avec lui et je le voyais souvent. Et un jour, il m'a dit: je suis vieux, je suis fatigué et je suis malade. Je pense que tu devrais faire, toi, Luigi, quelque chose pour ces jeunes qui vont dans ce bar. Mais qui était-il pour me demander une chose de la sorte, pour s'exprimer en ces termes? Eh bien, cet homme était un médecin qui venait d'un village du nord de l'Italie. Et il a terminé dans la rue à cause d'une tempête, à cause de ces tempêtes de la vie qui peuvent arriver brusquement, prendre nos êtres chers. Elles peuvent prendre également la forme d'accidents. Donc c'est ce qui s'est passé. Et suite à cette tempête, il s'est fait prendre d'un fort sens de culpabilité sans aucune raison valable. Et par rapport à la mort de quelqu'un qui lui était proche, il s'est en quelque sorte auto-exclu et auto-puni. Et quelques jours après qu'il m'ait dit: je suis vieux, malade et fatigué, je suis retournée au même endroit, mais malheureusement il n'était plus là. À l'époque j'étais jeune, j'étais également très fragile, et je me suis rendu compte que c'était une rencontre très importante, que cette rencontre m'envoyait des signaux qu'il fallait à tout prix saisir, et c'est comme ça que mon parcours a commencé.
2 ans plus tard, le groupe ABEL a été lancé avec moi, mais surtout nous. C'est un groupe où nous continuons à œuvrer. C'est un groupe qui a mené une lutte politique pour aider la communauté et qui s'est efforcé également de lutter pour que la politique prenne en charge les problèmes de la communauté. Tel est le début de l'histoire du groupe ABEL, c'est-à-dire dans la rue, où à l'époque il y avait la prostitution des mineurs, à l'époque il n'y avait pas de maison d'accueil, où les jeunes délinquants étaient envoyés en centre pénitentiaire.